Ciao a tutti ragazzi, benvenuti ad un altro video. Benvenuti ad un altro nostro video. Oggi vi faremo vedere il giro che abbiamo fatto a Mantova per andare a visitare il nuovo negozio di Wheelup. Nel video sarà presente un piccolo motovlog dove ci recheremo a Wheelup a Mantova per farvi vedere un po' il negozio e poi vi mostreremo quello che ho acquistato nei primi 2 giorni di apertura del negozio, appunto, che sono stati il 15 e il 16 di aprile, dove c'era lo sconto del 25% su tutti i prodotti tranne gli airbag, mi sembra. Perciò ne ho approfittato e ho fatto acquisti. Perché volevi prendere l'airbag, ma no, non c'era lo sconto. No, non c'era lo sconto, costano tanto e fa lo stesso. Ok, Lo prenderò quando un giorno qualcuno li metterà in sconto. va bene. Comunque quei 2 giorni lì... Metti gli airbag in sconto che li prendo. Tutti. Intanto. Gli orari d'apertura sono dalle 10 alle 13 e dalle 15 alle 19:30. Il numero di telefono lì in sovraimpressione. 0376, siamo cosa? Siamo una televendita. Sì. Taglia capelli e 5 camicie a 90.000. Numero di telefono 0376 189 7240 se volete chiamare per qualche informazione, se hanno qualche articolo, per sapere se hanno qualche articolo in negozio oppure no. Adesso vi lasciamo alla piccola parte di motovlog che abbiamo registrato nell'andata e poi vi faremo vedere anche un po' com'è questo nuovo negozio. E alla fine del video vi mostreremo cosa ho comprato, dove ho speso i miei soldi. Ciao a tutti ragazzi, oggi siamo in direzione Mantova perché ha aperto un nuovo negozio di Wheelup, perciò andremo a vedere più o meno come l'hanno, dove è dislocato e com'è questo nuovo negozio. Oggi non siamo soli, siamo col nostro amico Royal Enfield. E andiamo a vedere com'è appunto questo negozio, dato che io da Wheelup ho preso le manopole riscaldate, il navigatore, le borse che non vi abbiamo ancora fatto vedere, che adesso ho montate sulla Tracer, ho preso le scarpe che ho addosso adesso, insomma ne abbiamo prese di cose. Andiamo a vedere com'è questo nuovo negozio. Siamo arrivati a Sant'Antonio, Wheelup, e poco più avanti al numero 39, perché questa è la strada statale della Cisa, non è la strada della Cisa ma è la strada statale della Cisa, e numero 39 dovrebbe essere Wheelup. Al massimo glielo mettiamo scritto da qualche parte se ho sbagliato il numero civico. Eccoci arrivati a Wheelup Mantova. Bene, questa è una delle giacche della nuova collezione, se non sbaglio, la Expedition 3 Aqua Dry, e devo ammettere che qualche giorno fa, all'apertura, hanno fatto i primi 2 giorni con il 25% su tutto e sono stato molto tentato di prenderla perché è bella. È bella, e poi mi serve una giacca invernale. Queste non so se avete mai visto una giacca like, però all'interno hanno sia lo strato antipioggia
sia il piumino interno, che come vedete è un piumino a tutti gli effetti, cioè le tasche, tutto può essere utilizzato anche da solo, come piumino, non come tante giacche che hanno lo strato interno imbottito, ma non lo puoi usare senza la giacca. L'altro giorno non ho approfittato degli sconti del 25% su tutto per prendere la giacca, perché ho preso anche il casco, dunque non volevo spendere un'esagerazione, perché comunque il 25% ok, però comunque questa roba è di qualità, quindi costa. E adesso andiamo a vedere il casco. E adesso andiamo a vedere il casco. Il casco che ho preso durante gli sconti è questo, non esattamente in questa colorazione, però uno Spartan RS, perché stavo cercando un casco abbastanza comodo, silenzioso e questo soddisfa un po' queste mie richieste. Ma la colorazione? Ma la colorazione non è questa, ve la facciamo vedere a fine video e vi faremo vedere anche come applicare il pillock, perché Shark è una delle case che quando ti fornisce il casco, quando compri il casco ti dà anche il pillock integrato da applicare. E questo comunque è un casco nuovo a tutti gli effetti, perché ha già l'omologazione nuova che sarà obbligatoria per tutti i caschi dal 2023 se non sbaglio, che sostanzialmente è una verifica molto più intensiva della resistenza del casco, perché prima si facevano i test su 9 punti, 6 punti, non mi ricordo, e adesso sono tipo 20 i punti su cui viene testato la resistenza del casco. Bene, adesso ok, abbiamo fatto le nostre riprese del negozietto nuovo, adesso andiamo verso casa, così vi facciamo vedere il nuovo casco che ho acquistato. Andiamo Royal Enfield. Oppala! Il motovlog l'avete visto, il negozio l'avete visto, lo spoiler di quello che ha comprato lo avete visto. E adesso vi faccio vedere effettivamente cosa ho comprato. Perché c'è una variante, Esatto. effettivamente, non è proprio il casco che avete visto là, il modello è quello, ma c'è una variante, bellissimo, stupendo. Questo Stupendo. è bellissimo. È della mia taglia. Ho staccato la targhetta. Hai staccato la targhetta. Staccato la Mi hai targhetta. già rotto il casco nuovo. Ma questo è il mio casco. Questo è l'intenditore. Allora, Piccolo scherzetto. Adesso non tiriamo uno un po'. scherzo. Questo? Ah sì, questo era uno scherzo. Non me lo porto a casa. Questo è la scatola del casco. Sono rimasto su Shark perché io prima avevo un casco Shark Spartan modello base preso nel 2017. Mi sono sempre trovato bene, comodo, abbastanza silenzioso, dunque ho deciso di rimanere su questo marchio. Adesso andiamo a vedere cosa c'è nella scatola, oltre al casco ovviamente, e per ultimo il casco. Allora, c'è ovviamente il casco con le classiche sacche che ormai tutti i brand utilizzano per proteggere un po' i loro caschi all'interno delle scatole, che mettiamo un attimo qui da parte. Vedo di non sedermici sopra. Non sederti sopra. C'è un piccolo manuale di istruzioni su come si sgancia la visiera e in più, dato che Shark è un'azienda di caschi francese, all'interno della confezione mettono sempre questi adesivi, che sono degli adesivi riflettenti che in Francia sono obbligatori su tutti i caschi. Dunque se andate in Francia mettete gli adesivi riflettenti sul casco. E per ultimo un pillock 120 che è sempre utile da avere, aiuta tanto d'inverno o comunque anche d'estate quando si va in alta montagna, aiuta a non far appannare la visiera. E dopo vi metteremo anche un reel su Instagram e uno shorts forse qua su YouTube di come si applica la visiera.
Adesso vi faccio vedere il casco, quale colorazione ho preso. Ah, tu hai proprio il piedistallo anche. Sì. Colorazione carbonio, ma full carbonio proprio, Esatto. Questo è uno Spartan RS Carbon. Allora, questo casco sul frontale ha queste 6 prese d'aria che dalle recensioni ho visto che sono molto sceniche, però forse un po' poco funzionali. Andremo a verificarlo una volta provato. Questa piccola levetta per chiudere e aprire queste prese d'aria. La visiera con l'aggancio, che è un aggancio particolare perché non basta tirare in su la visiera per sganciarlo, ma bisogna schiacciare questo piccolo tasto e nel frattempo tirare in su e si sgancia. Questo casco è fornito anche di un viserino per il sole, che come ormai Shark ci ha abituato si aziona tramite questa leva posta al di sopra del casco. Per la reazione ha anche questa presa d'aria centrale che va a aprirsi e a chiudersi tramite questa levetta. E infine qui dietro ha questi estrattori per portare fuori l'aria calda, che però sono sempre aperti. In alcuni caschi si possono aprire e chiudere, invece qui restano sempre aperti. Questa è una taglia L e il peso dichiarato da Shark è di 1595 grammi. Inoltre questo casco è nuovo a tutti gli effetti, ossia è anche stato omologato con la nuova legge ECE 2206, che è una legge alla quale dovranno sottostare tutti i caschi dal 2023. Quelli nuovi che usciranno. Che a parole povere vuol dire testare il casco su molti più punti per quanto riguarda la resistenza agli impatti, ovvero con la vecchia legge i caschi venivano approvati con il test su 6 punti differenti della calotta, davanti, dietro, insomma un po' sparsi per il casco. Invece adesso i caschi dovranno essere omologati con questa nuova legge che prevede 18 punti di test. Quindi maggior sicurezza. Quindi sì, sicuramente maggior sicurezza. Magari i nuovi caschi peseranno un po' di più di quelli vecchi, però qualche grammo in più per un po' di sicurezza penso che ne valga la pena. La pena. Al massimo riposatevi un po' di più quando arrivate al bar se vi fa male il collo. Bambino felice, adesso mette il casco nuovo, non lo usa in moto, lo usa in casa. Deve prendere la mia forma, dunque lo devo tenere. Lo allaccio anche. Allaccialo. Oh, là, così. Non l'abbiamo detto, alla chiusura WD. Ha messo gli occhiali da sole. Bene ragazzi, se il video vi è piaciuto lasciate un like, iscrivetevi al canale che così ci date modo di supportarci, diciamo. Non respira. Ci vediamo ad un prossimo video. Ciao e grazie. Ciao.